Dichiarato in tantissime interviste che la cicogna aveva sbagliato, in realtà doveva fermarsi non a Bologna ma a Napoli. Lui amava Napoli, amava i napoletani, amava la lingua napoletana, non la definiva una città, per lui è uno Stato, una Repubblica. Intitolata questa mattina a Lucio Dalla, la scalinata che da via Partenope scende verso il mare all'altezza del circolo nautico Savoia. Nello specchio d'acqua davanti a Castel dell'Ovo, il cantautore bolognese ormeggiava abitualmente il suo Panfilo durante i soggiorni a Napoli. Mi faceva ridere perché Lucio certe cose normalmente fuori non faceva mai, ma quando arrivava a Napoli si trasformava, diventava veramente un bambino, perché mi diceva con me: vedi che gioco la pallone per la strada, sai che una volta a Bologna quando ero piccolo si giocava per la strada, adesso a Bologna non si gioca più. Una volta in un'intervista disse: io sono di Bologna e per me Bologna come città è la mia mamma, invece Napoli è la mia amante. So dell'amore di Napoli perché Napoli, e poi lui qui ha partorito la sua canzone che ha fatto di più il giro del mondo, che è Caruso, ed è Caruso. Siamo anche davanti all'Albergo Vesuvio, quindi è pazzesco. La dedica a Lucio Dalla è stata approvata all'unanimità dalla commissione toponomastica e dalla giunta comunale su iniziativa della consigliera comunale Alessandra Clemente, che ha raccolto gli esiti di una petizione popolare. Questo è un luogo che lui frequentava e quindi c'è una memoria viva dove sono tantissime le persone che possono raccontarci di cosa faceva lui quando si fermava a pranzo, dei suoi pomeriggi a guardare il tramonto dalla barca che lui qui ormeggiava, e quindi per questo che con il presidente del Circolo Savoia abbiamo voluto queste scale e soprattutto abbiamo voluto un luogo che rappresentasse in modo autentico il legame della città di Napoli con Lucio Dalla e di Lucio Dalla con tutti noi napoletani. Queste scale per tutti quelli che le attraverseranno e che avranno modo di leggere quel nome e quella targa, si ricorderà, si chiederanno un fatto, si chiederanno perché. Questo è un bel innesco nella vita pubblica, nella vita di strada, tutte le volte che leggi un nome, tutte le volte che trovi una data, è un modo per riscrivere la storia pubblica, spesso anche non la storia ufficiale. Io ho un ricordo di... devo dire di quando io ero veramente bambino e lui presentò 4 marzo a Sanremo. Ovviamente quella canzone non piacque ai miei nonni, però a me piaceva, quindi io piansi perché non capivo perché piaceva a me e non agli altri. È un riconoscimento all'amore di Lucio Dalla per la città, che ha portato anche nelle sue canzoni, e anche al legame speciale che Lucio Dalla ha sempre avuto con Napoli e che con questa intitolazione ha un riconoscimento ufficiale. Lucio Dalla avrebbe compiuto oggi 80 anni.